Ciao amici, ben tornato a un altro puntato della reazione dell'americano. Io sono l'americano, mi chiamo Franco e oggi faremo un'altra canzone da Caparezza. Si chiama Eterno Paradiso. Oh no, non è paradiso. Paradosso, scusa. Parola diversa. Sì, so cos'è paradosso. Paradox in inglese. Ok, buono. Aiuta a sapere il nome della canzone. Che aiuta a capire più meglio. C'ho qui il testo. So al momento sto facendo tutto il disco di Caparezza oggi sto registrando. Ce l'ho qui. Era il pop-up. Che bello. Io non ho potuto proprio sentire il disco che solo ci sono tre o quattro canzoni sul disco che ho sentito finora. Lo taglio sempre che non voglio sentire. Ok, ho sentito il disco un pezzo forse due mesi fa. Ma non me lo ricordo. Ho sentito proprio una volta. Non ho fatto troppa attenzione. Era musica che sentivo il background in inglese diciamo. So, musica ambiante. Ambient. Si dice ambiante? Boh. Anyways. So, io devo finire a fare tutto il disco. Io sto registrando tutto oggi. in una giornata oggi, in marzo 17, che registro, il giorno di San Patrick. Buon San Patrick. Non ho se celebrato in Italia. Qui è popolare. Especialmente con tutti gli embriaconi. Tutti vanno a bere e bere assai. Anyways. Ora si comincia con Eterno Paradosso Caparezza Exuvia Scriviti qui che piace Un eterno paradosso Un introverso Fermo il conifare addosso E non affondo Ora so nuotare addorso Lascio l'abisso alle mie spalle Vago nel pantare Chi è Tyler? Come lui diceva Tyler Chi è? All right Tanto ai ragazzini piace La roba per adulti Caffè classico Costa un deca Io classico deca Mi butto come con l'audacity Il mio paracadute Avrei meno pensieri Se lavorassi alla zecca Perché mi mettono a far soldi E mi pagano pure Trattate la cultura Con i guanti di OJ Ho avuto un crollo Facevo la guida a Pompei Ma se fallisco Produco il mio colluttorio Vuoi parlarne male? Sciacquati la bocca prima Ok? Vivo Un eterno paradosso Un introverso Fermo alcuni fare addosso E non affondo Ora so nuotare addorso Lascio l'abisso alle mie spalle Vago nel pantare Farei giri mici dall'alba Ma la sveglia sull'iPhone Suggerisce ritarda Prelevano i semi al cavallo Ma tutti vedono un pazzo Se Nietzsche gli parla Nel giardino di Narciso Pianto sani dubbi Tolgo voce agli allarmisti Ladro di antifurti Io tra questi nuovi artisti Vedo tanti furbi Colorati e non sanno parlare Del resto anche io facevo Tarzan Nella mia timura Come Baltimora Poi la piazza Che mi fa la ola San Giovanni in Roma Già si narra Che la vecchia scuola Tornerà di moda Quando accadrà Berò roba viola Le mani a pistola Mi nutro di paradossi C'è una casa d'ospitimi Goto gli aghi nei boschi Mando impara tossici Guardo la libertà negli occhi Di un tiranno Che sbava ordini Credimi Vivo Un eterno paradosso Un introverso Fermo alcuni fare addosso E non affondo Ora sono a dare a dorso Lascio l'abisso alle mie spalle Vango nel pantare Sono un sogno autore sveglio Protengo me da me stesso Una security camera Che punta dritto allo specchio Dari amici sono Snap or Us Cito sempre otto e mezzo Non ho più niente da dire Adesso lui sta dicendo che La sua vita è un paradosso Forse che c'è Penso che ha dato qualche esempio Non sono 100% sicuro Esattamente che vuole dire So cos'è un paradosso Maybe vuole dire che la sua vita è tutto You know Deve fare una cosa But then Forse ci dicono No no Non si fa così Si deve fare quest'altra E qualsiasi I don't know Just Non sono sicuramente Non sono 100% sicuro But C'è qualcosa qui Che lui sta Come sempre Sta parlando della sua vita Sicuramente Che C'è un tema qui Che sta a parlare di lui Parla di caparezza All right Eterno paradosso Sempre piace un po' di chitarra All right Paradoso, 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 Paradoso Lascio la bissa alle mie spalle, vengo nei pantari Lascio la bissa alle mie spalle, vengo nei pantari Lascio la bissa alle mie spalle Ma che cosa è pantari? For canadiens who've made it and who are making Sorry, sto guardando pantari, cosa è pantari? Alle mie spalle, I wonder in pantari Sto guardando una traduzione ma dice pantari E' un posto, cos'è? Fammelo sapere, io non sono sicuro Ma penso che già l'avete capito All right, ci vediamo prestissimo Iscritti e clicca piace, ciao